Madonna, si sente da qualche ora. Ma ci sono i vigili o no? Sì, sono qua, vedi che c'è sotto la pompa. Eh sì, sono andati a prendere quella che c'è Sotto di lì noi, all'ingresso. appena... Prendi la bottiglia lì. Che prendila. Eccola qua. Madonna. Io non lo so come succede sta roba qua. Quelle di GPL, che questo qua, che prende facilmente il fuoco, perlomeno. Yan. Yan na.